Oggi non c'è vento, ieri abbiamo fatto serata e io io sono il pieno in cover del maestro, il maestro è freschissimo stamattina, io sono un po' approvato, buongiorno fantastico anche qui, wow wow wow, questo è buono dobbiamo festeggiare perché la puntata di ieri su Rai Play ha spaccato di brutto raga, abbiamo fatto numeri oltre 100.000 visualizzazioni su internet non ce la facciamo maestro, non ce la facciamo, sai perché? Perché il suo cravattino è come lo scudo, è come il martello di Thor, solo lei può indossarlo, questa mattina i fioristi di Sanremo ci hanno cambiato i fiori che si erano appassiti, ma che spettacolo ragazzi, buongiornissimo, buongiornissimo Sanremo, questa sera ospite a Muschio Selvaggio mio fratello Lazza, videomassaggio, della settimana della speranza che Tiziano Faro ti sblocchi su Instagram Vai patato Bravo, bravo Cosa? Vai canta, c'è la gigio Guardiamo Sanremo e sbocciamo col maestro Vessicchio Questo è il vino del maestro, raga, non si scherza un cazzo qua Ma quanto sbocciamo maestro stasera? Non lo facciamo vedere quanto ne abbiamo portato Così, così Brindisi a questo fantastico Sanremo ragazzi Applausi Voi non avete idea dell'amicizia che è nata tra me e il maestro Io voglio veramente bene al maestro E non sapete Grazie maestro E non sapete quante risate ci stiamo facendo a guardare Sanremo Grazie anche Al vino del maestro Beppe Musiche Maestro Facciamo un appello per votare Mengoni Maestro non pensi al vino Faccia un appello per Marco Mengoni Forza Mengoni Forza Mengoni Dai e tutta Maestro Sono già veniti Si No Dove spune il vino Io non ho visto arrivare manco uno in realtà ho finito solo uno No C***a Arrafica Maestro! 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 Tutto bene! Grazie a tutti!